Mi, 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 mi Quasi bene, quasi bene L'importante è trovare la chiave dell'imposto, capito? La chiave dell'imposto Diaframma, schiacciare il diaframma, emissione, respiro Sei maschera! Mi, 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 mi Mammo, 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 ti REPBoCFE Mammole, mammole, vi, mammole, mammole Eh, via! Maschera, maschera, ma mi, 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 capito? Sì, signor maestro. No, che signor maestro? Zio Baldo, chiamami Zio Baldo, se affezionate bene, se affezionate voi, la dura. Via, prova! Zio Baldo! Chi è? No, ma che me chiami? Prova a cantare! Diaframma, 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 maschera, via! Diaframma, diaframma, t'ho fatto male? Beh, un po' di riposo, eh? Posso andare a giocare? Oh, che giocare? Oh, il là, adesso facciamo il là. Maschera, maschera, l'importante è l'appoggio, trovare l'appoggio, via! Ammazza il tuo zio! Stop! No, no, tieni aperta il book. Giù, no, no, non sputare, una mano santa, ma che sei matto? Lì ha le scette salate, Caruso masticava sempre le scette, Gigetto, via! No! Mastica, mastica, mastica! Bravo, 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 bravo! Adesso facciamo un po' di dizione, eh? Bene, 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 bene! Dunque, vieni qui, Gigetto. Intanto si dice factotum e non fattuto come dici tu, capito? Cosa vuol dire factotum? Factotum spagnolo? Figaro era spagnolo e diceva factotum. Sei pure lo spagnolo? Sei pure, lo so pure... Beh, non come l'albanese, ma ho molta infarinatura di spagnolo, vero? Non fa domande, andiamo avanti. Oh, ecco qua, Rigoletto. Si vendetta, tremenda vendetta. Si vendetta, tremenda vendetta. Come, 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 aspetta un po'? Ripetere senza cantare, su! Si vendetta, tremenda vendetta, e quest'anima è solo de zio. Ma che sta a dire? Ma che sta a dire? Leggi qua, leggi, leggi qua. Non so leggi, ancora non m'ho imparato. Ah no? Non t'ho imparato? Beh, adesso non abbiamo tempo. Si dice si vendetta, tremenda vendetta, di quest'anima è solo de zio. No de zio, chi è zio? Chi è zio? Desio, desiderio in spagnolo. Desio vuol dire... Sei stanco. Sei stanco? Vuoi fare un po' di sostanza? Riposso! Su! Ah! Di quest'anima è solo de zio. No, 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 a sveglia no! A sveglia no! Fammi giocare! No, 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 Gigi, a sveglietta! E poi che giocare? Bisogna essere seri, bisogna pensare all'avvenire! Capito?